Buongiorno a tutti, buongiorno, benvenuti ad una nuova live di Reni J. Reni J, questo ultimo episodio dedicato a Grazie Andrea, quindi una lunga serie, 5 episodi. Ciao Mirko, benvenuto, tanti auguri, buon anno. L'ultima live l'abbiamo fatta nel 2022, prima live il 3 gennaio 2023, sono le ore 11:35. Grazie Mirko, grazie di essere qui con noi, tanti auguri a te famiglia, tutti quanti. Come vedete alle mie spalle il presepe, eccolo qui, la capanna e tutto il resto. Resterà ancora per qualche tempo il presepe, ne abbiamo parlato anche con mia moglie, per adesso resta lì. Ci sono in viaggio anche i re magi che piano piano si appropinquano alla capanna. Sì, un bel presepe, adesso non si vede bene ma c'ho l'acqua da tutte le parti, lì c'è una cascata, lì mi si è bloccata la ruota, forse neanche si vede bene, purtroppo essendo tutto di legno, il legno con l'acqua ovviamente si gonfia, e adesso ho ricominciato a far girare anche diciamo c'è una pala lì, non so se riesco, girandolo leggermente, eccola lì la pala che gira, eccola, vedete? Questa qui, poi c'è quella che è una cascata, laggiù c'è una cascata, poi magari lo vediamo, ma non è argomento di questa live. Allora, questa live è dedicata, diciamo, all'ultima parte, quindi l'ultima cosa che, diciamo, il buon amico Andrea mi ha donato prima di Natale, ok? Diciamo, dovrò industriarmi un po' con l'aiuto dei cameraman, dell'aiuto regia, del regista e di tutta la gente che fa parte di questo format, cioè solo io. Dobbiamo appunto poi inquadrare quello che c'è qui. Voi non lo vedete, ovviamente è fuori inquadratura, ma dobbiamo inquadrare poi quello che c'è qui. Allora, volevo però fare una breve introduzione a questo, diciamo, questi oggetti. Sono tanti oggetti che insieme ne fanno uno poi. Allora, negli anni, fine anni 70, anni 80 soprattutto, e poi negli anni 90, si è diffusa, poi magari anche i primi anni 2000, anche se poi erano più compatti eccetera, si era diciamo diffusa l'usanza di avere in salone dentro casa quello che all'epoca si chiamava lo stereo, l'hi-fi, diciamo un insieme di componenti che erano adibiti ad ascoltare la musica, ok? Se parliamo di anni 80 e anche di anni 90, diciamo, le principali fonti musicali erano, diciamo, tre: il giradischi, la piastra a cassette, il registratore a cassette e la radio. Poi successivamente venne introdotto anche il compact disc, quindi la quarta fonte audio, ok? Ma soprattutto c'era la radio, che sugli amplificatori veniva definita tuner. Poi c'era fono, il giradischi e tape, ovvero la piastra a cassette, ok? A tutti questi componenti ci poteva essere o non essere un equalizzatore grafico volto a migliorare diciamo, l'ascolto in base al tipo di musica che uno andava ad acquistare, e poi era necessario però un amplificatore, ok? All'epoca non si usavano le casse attive, le casse amplificate. Ciao Vincenzo, buon anno! Sì, Forza Roma, io seguo pochissimo il calcio, diciamo che le squadre che quando ero giovane seguivo erano la Roma e il Napoli, diciamo, più che altro, ma non sono tifoso di una o dell'altra squadra, Io quando sfogliavo l'album di figurine calciatori Panini mi piacevano tutte, quindi diciamo, poi mi piacevano tanto gli scudetti, quelli metallici, quindi ed erano belli quelli di ogni singola squadra, ma guardi, erano belli pure tutti quelli delle squadre di Serie B, quanti ricordi. Comunque, buon anno anche a te e famiglia, Vincenzo, mi fa piacere che siete qui con me. Parlavamo appunto di questi sterei anche hi-fi,
che avevano due altoparlanti. Opla, mi sa che mi si è bloccata l'immagine. Ok, no, il PC purtroppo è vecchissimo, dovrò procedere poi. Vediamo se durante questo 2023 mi cambierò il PC, però dopo la scottatura che ho avuto, che mi si è rotto un hard disk da 5 tera e ho perso tutti i dati, tra l'altro quello di lavoro, quindi dove c'erano proprio tutti i dati miei. E quindi ciao Willy, tanti auguri anche a te famiglia, buon 2023, questa mia prima live del 2023, siete tutti qui, grazie mille di essere con me, anche non durerà tantissimo perché quello che devo far vedere lo sto introducendo, ma è abbastanza veloce, non è come far vedere dei vinili o altro, diciamo, quindi c'è poco. Sto facendo un'introduzione a quelli che erano gli stereo hi-fi degli anni 80 e 90. Quindi dicevamo che c'era bisogno anche di un amplificatore. L'amplificatore aveva una doppia funzione. Una era quella di selezionare la fonte da cui volevate sentire la musica, quindi abbiamo visto o il giradischi, il vinile, o la piastra a cassette, o la radio, o successivamente anche il compact disc. Quindi c'erano dei selettori che andavano premuti per selezionare qual era la fonte musicale che volevate poi sentire dalle casse. Poi, come dicevo, non c'erano le casse attive autoamplificate, quindi l'amplificatore serviva anche per aumentare il segnale proveniente da queste fonti e poi mandarlo alle casse. C'era poi ovviamente anche la leva del volume per alzare e abbassare il volume, ok? Spesso c'era diciamo, un altro potenziometro chiamato balance, che era il bilanciamento tra i canali destro e sinistro, perché chi non poteva mettere le casse equidistanti da una dall'altra, allora bisognava andare ad agire. Sì, grazie Vincenzo, grazie comunque di essere passato, poi tanto rimane la live su YouTube, quindi non è un problema, puoi vedere pure dopo. Ciao Nello, benvenuto Nello J, stiamo parlando un po' degli sterei anni 80-90, quindi c'era questo potenziometro, chiamiamolo così, detto balance, che serviva per bilanciare tra i canali destro e sinistro, diciamo, l'audio in base alla posizione dell'ascoltatore. Ok, oltre a questo di solito ce n'erano altri due chiamati treble e bass. Treble erano gli alti, quindi per dare le alte frequenze aumentarle o diminuirle, e bass erano le basse frequenze, aumentarle e diminuirle. Quelli un po' più diciamo un po' più costosi, un po' più evoluti, avevano anche una levetta che si chiamava loudness, che andava a potenziare i bassi, ok? Quindi dava un suono più profondo, diciamo più avvolgente, più basso, diciamo andava a potenziare quelli che erano i bassi. Alcuni amplificatori poi avevano la possibilità di attaccare anche 4 altoparlanti, e quindi con un selettore si poteva selezionare o la coppia di altoparlanti A o la coppia di altoparlanti B o addirittura tutti e 4. Ok? Sto facendo un po' un riassunto di quello che erano gli amplificatori e i componenti degli sterei anni 80-90. Ok? E quindi questo era l'amplificatore. Abbiamo detto che poteva esserci o non esserci, nella maggior parte delle case non c'era, però era molto importante. A me piacciono tantissimo gli equalizzatori. L'equalizzatore serviva per andare ad agire in modo più fine, in modo più preciso sulle frequenze audio, perché l'equalizzatore ti permetteva di andare ad alzare o abbassare ogni singola frequenza del segnale che proveniva dal giradischi o dalla piastra o dalla radio, dal CD, dove volete, e quindi con l'equalizzatore potevamo andare a selezionare meglio tutte le frequenze che volevamo poi ascoltare dalle casse. E poi ovviamente ci sono le due casse. Le casse prettamente erano quasi sempre a due vie. C'era il woofer, che era l'altoparlante quello più grande, che era adibito ad emettere medio-basse frequenze, e poi c'era il tweeter che era quello sopra piccolino, adibito ad emettere le alte frequenze. Io sono fissato e ho sempre avuto casse a 3 vie, perché volevo anche il mid range, quindi c'era con un crossover, quello che si chiama
prettamente crossover. Il crossover è un circuito integrale, chiamiamolo così, un circuito che serve a separare le frequenze. Quindi il crossover manda le frequenze basse al woofer, le frequenze medie al mid range e le frequenze alte al tweeter. Ok? Quindi da un solo ingresso a 2 fili, poi lì ne escono 3 a 2 fili. Ok? E quindi ad ognuno va attaccato ovviamente il tweeter, il mid range e il woofer. E questo è come sono fatte le casse a 3 vie dentro. Anche quelle a 2 vie hanno un mini crossover, spesso fatto solo da un condensatore o da una bobina, che molto spesso addirittura solo il condensatore stava messo direttamente sul positivo del tweeter, quindi il condensatore serviva soltanto per tagliare completamente le frequenze basse e mandare al tweeter solo quelle alte, per evitare ovviamente anche danneggiamenti al tweeter. Ok? Quindi diciamo che normalmente negli anni 80-90 le casse però erano quasi tutte a 2 vie, quindi woofer che emetteva le medio-basse frequenze e il tweeter che emetteva le alte frequenze, connesse all'amplificatore, che poi noi avevamo, come abbiamo visto, treble basse per diciamo aumentare o diminuire queste frequenze, e quindi potevamo avere un ascolto ottimale della nostra musica. Detto questo, andiamo a vedere. Ovviamente avrete capito che il mio amico Andrea mi ha dato, così vedrete pure il mio albero di Natale, eccolo lì, questo è il mio salone, e qui partiamo direttamente con il giradischi. Io ho rimontato lo stereo esattamente come lui me l'ha dato, ok? Allora, il giradischi, come leggete qui, è un Telefunken, poi non si legge, ma è un TS850, ok? Vedete? TS850. L'ho dovuto un po', ci ho dovuto lavorare parecchio per farlo funzionare questo, perché mi sa che era fermo da parecchio e quindi non teneva i giri. Come dice qua, ovviamente c'è scritto Direct Drive, quindi è un giradischi a trazione diretta. Che significa trazione diretta? A trazione diretta significa che il giradischi è direttamente attaccato al motore che fa girare il piatto, non ci sono cinghie e non c'è niente. Ovviamente c'è la puntina, questa è una vecchia puntina che ci ho aggiunto io, quella che mi ha dato lui l'ho messa di qua. Allora, se vogliamo vederlo, devo ancora finire di riparare il coperchio, scusate se viene mossa la ripresa, ma sto tenendo la telecamera in mano. Ok, qui abbiamo il pitch, i due pitch, vedete, 33-45 giri. Levo un attimino la puntina, ok, pitch 45 giri, pitch 33, e poi c'è il selettore di velocità 45 0 33, e qui c'è lo stroboscopio. Ovviamente adesso non lo posso accendere perché non è attaccato alla corrente. Ok, subito sotto guardate che compilation, cioè l'ho usata per testare. Allora, qui manca l'etichetta, ma questo lettore PD6700 è della Pioneer, però si è staccata qui la targhettina con scritto Pioneer. Ovviamente insieme a questo lettore CD, vedete come questi erano, diciamo, i lettori CD di fascia alta, di fascia medio alta, c'era anche il telecomando, vedete, Pioneer telecomando. Tra l'altro mi è stato dato anche con il guscio Meliconi. Questi sono i gusci Meliconi, che negli anni 90 la Meliconi si è inventata i gusci per i telecomandi quando andavano per terra per non farli rompere. Ne hanno venduti tantissimi. Quindi questo è vedete il simbolo, il logo del Compact Disc Digital Audio Pioneer. Ok, e con questo si comanda questo, diciamo, lettore CD, che ha una marea di funzioni. Tra le altre è molto molto comoda quella che ricercava i picchi di frequenza, cioè tu mettevi un CD, selezionavi le tracce che volevi registrare su cassetta e lui ti cercava il picco di frequenza e te lo mandava in loop, in modo da poter regolare al meglio il rack level sulla piastra.
Ok, andiamo avanti. Qui ovviamente c'è il vetro, vedete? Quindi noi andiamo ad aprire il vetro, e qua c'è la radio Marantz, radio digitale tra l'altro, quindi non è analogica con l'ago, ma questo è un Tanner Digital Synthesizer Tuner ST430L, quindi è una radio digitale, quindi con i numeretti qui potevate impostare direttamente la frequenza. Andando avanti c'è una Technics che funziona molto bene, una M24, una piastra, un registratore a cassette, tra l'altro che supporta anche cassette normali, quindi al ferro, poi c'è ferrocromo, poi c'è cromo e metallo, quindi tutti i tipi di nastri, ok? E infatti qui dice stereo, cassette deck, remote control system, metal tape, pick hold, ok? E quindi qui c'è rack level, tra l'altro questo è separato, sono due potenziometri uno sull'altro a seconda che vogliamo regolare il livello di registrazione del canale A, del canale destro o del canale sinistro, oppure di tutti e due, allora vanno completamente insieme quando uno li muove, ok? Quindi questa è la piastra di registrazione. E poi c'è un bellissimo amplificatore Technics SU7700, vedete? E qui ci sono tutti i selettori di cui abbiamo parlato prima. Questi sono i toni, basso e treble. Qui ci sono Tanner AUX, adesso non so come fare luce, ma comunque c'è scritto Tanner AUX e fono. Ovviamente su AUX normalmente ci si metteva il giradischi, ok? E poi sotto ovviamente questi sterei avevano lo spazio per i vinili, vedete, io ci ho messo un po' di vinili. Ecco, questa è una visuale, diciamo, di tutto lo stereo, vedete? Cerco di metterla dritta. Questa è la visuale dello stereo completo, vedete? Sopra c'è il giradischi, quindi si vede in alto il giradischi, poi c'è il lettore CD Pioneer, poi c'è la radio Marantz, piastra Technics e amplificatore Technics, vedete? E quindi questo è lo stereo, tra l'altro completo di mobiletto, che l'amico Andrea mi ha dato. Questo è il panno che ho disegnato io e di cui a breve farò un'altra stampa perché questo si è un po' rovinato. Panno Reni J originale che non si trova in commercio, ok? E questo è il mio albero di Natale, il mio salone tutto illuminato. Ne approfitto allora per farvi velocemente dicevo, vi voglio fare vedere velocemente il mio presepe, vedete? In fondo c'è la capanna. E questo ovviamente trovate tutte le foto anche su Waveful. Allora, siamo tornati qui, diciamo in studio. Mi metto un attimo seduto. Quindi abbiamo visto che alziamo un po' la visuale se non si vede niente, ok, troppo,
mezzi spettacolari messi a disposizione nei nostri studi televisivi. Abbiamo dei mezzi all'avanguardia, sono mezzi perché non sono interi. Va bene, va bene. Allora, sì, ogni tanto si bloccava perché purtroppo l'USB si vede che fa falso contatto. Quindi abbiamo visto che uno stereo negli anni 80-90 era composto da questi componenti. Che cos'altro c'è da dire velocemente su questi sterei? Allora, negli anni 80 c'era, fino agli anni 70, diciamo anni 80, gli sterei prettamente erano argentati davanti, ok? Quindi se voi vedete uno stereo che è tutto argentato davanti, colore alluminio, insomma, colore argento, allora vuol dire che quello stereo è prettamente anni 80, anche se poi se ne trovano alcuni anni 90 sempre argentati, Negli anni 90 però poi hanno cominciato a farli neri, ok? Quindi neri davanti. Tutte le case hanno cominciato a fare gli sterei neri davanti, quindi tutti neri, e quindi se voi vi trovate davanti a un componente di uno stereo nero, quasi sicuramente è degli anni 90, ok? Quindi questa è un'altra dritta per capire a quando risale un componente, se poi volete andarli a comprare nei mercatini o sui vari, diciamo, store online come può essere Facebook Marketplace o subito.it. Quindi per capire se è degli anni 80 o degli anni 90, diciamo una buona indicazione ce lo dà il frontalino davanti. Se è tutto di metallo parliamo degli anni 70-80, se è nero parliamo di anni 90. Poi negli anni 90 quelli neri metallici sono i migliori, quelli neri di plastica ovviamente sono di qualità inferiore, ok? Parliamo sempre di case intorno. Poi negli anni 90, alla fine degli anni 90, cominciarono a diventare sempre più digitali e sempre meno analogici. Ciò vuol dire che dentro c'era un convertitore da analogico a digitale, perché la piastra, come la radio, come il giradischi escono in analogico, e quindi c'era la necessità di trasformare questo segnale in digitale per poi essere diciamo elaborato, amplificato e mandato poi alle casse. E quindi c'era un convertitore analogico digitale, digitale analogico che era adibito a questa funzione. Altro da dire, una cosa che io non ho mai capito: come mai i lettori CD ancora oggi, se vai in moltissimi CDJ, non hanno l'uscita digitale, trattandosi di musica digitale, quella registrata sul compact disc. Quindi sul dischetto qui la musica è registrata sotto forma di file wave, ok? Quindi file wave in formato CD audio, e quindi i lettori CD li vedono come, diciamo, tracce audio, track, ma in realtà qui sopra ci sono dei file wave. Perché non c'è un'uscita digitale? Tutti quanti i lettori, era la cosa più semplice da fare, mandare direttamente il file che uno sta ascoltando direttamente, così come all'amplificatore o al PC, tramite un'uscita digitale. Ma la maggior parte dei lettori CD invece uscivano con gli RCA destro-sinistro, e uno li attaccava poi alle schede audio dei PC, o quantomeno agli amplificatori o al mixer, sempre un'entrata non digitale, e quindi c'era una conversione, tante conversioni da analogico digitale, digitale analogico. Ovviamente un po' di qualità, qualcosa si perdeva. Gli ultimi invece, quelli un po' più professionali, parliamo però dai 1000 euro in su, gli ultimi Pioneer Denon di CDJ, hanno ovviamente sia l'attacco USB, e quindi l'audio passa lì, oppure hanno anche lo SPDIF, che è l'uscita ottica digitale, che poi va attaccata tramite un cavetto o un solo cavetto RCA, e in quel caso passa un segnale sull'RCA, passa in analogico, ma sul cavo analogico ci passa un segnale digitale. Quindi abbiamo sempre un passaggio digitale dell'audio, mentre invece se attacchiamo direttamente la fibra ottica, lì è proprio digitale 100%, e quindi va attaccata a un ingresso ottico o di un amplificatore 5.1 che ha l'ingresso SPDIF in fibra ottica, oppure a una scheda audio per PC che ha l'ingresso in fibra ottica. Gli ultimi lettori CD ce l'hanno, quelli vecchi però non ce l'ha nessuno.
penso che per questa live è tutto. Io ringrazio ancora il mio amico Andrea di tutto quello che mi ha dato, tutto quello che vi ho fatto vedere in questi 5 episodi, quindi tanti vinili, un bello stereo per ascoltarli, l'ho già un po' sistemato tutto, funziona quasi tutto, va pulito un po' il potenziometro del volume che fa ancora un po' di falso contatto, per il resto funziona tutto egregiamente, è bastato un po' dare una pulita, una regolata un po' a tutti i componenti e quindi funziona tutto questo stereo. Troverò adesso un posto dove lasciarlo, dove metterlo, datosi che io ho già il mio stereo Technics bellissimo lì, che uso e ho usato anche a Capodanno durante la live in cui ho messo degli LP 33 giri, perché non mi sono messo a fare il DJ, però volevo mettere un po' di musica e qualcuno è passato a sentire qualche brano. Io ho messo gli LP direttamente sul Technics 1210 M5G. Ok, detto questo, io vi rinnovo i miei auguri di un felice 2023. È mezzogiorno e un minuto in questo momento di questo 3 gennaio 2023. Oggi è martedì, si avvicina l'Epifania e infatti, come vi ho fatto vedere, i Re Magi sono in cammino verso la capanna. Ok? Allora vi lascio come sempre con la mia sigletta finale, sempre quella. Vediamo se durante l'anno avrò tempo di cambiarla, di aggiornarla. Vediamo un po', anche perché avendo perso tutti quei dati che stavano dentro quell'hard disk, ho perso pure un po' tutti i file originali da cui poi andare a creare diciamo degli oggetti che si muovono, delle scritte che si muovono. Vabbè, vedremo questo 2023 cosa ci riserverà. In chiusura di live, sono 30 minuti e 6 secondi in questo momento, vi invito ad andare sui miei siti www.class74.it, www.legolando.it, www.starwarsstore.it e www.renijstore.it. Non dimenticate che c'è anche www.ilmondodelvinile.it, a cui sono molto legato, dato che sono un collezionista e un amante dei vinili, di questo supporto di memorizzazione della musica. Ok? Detto questo, io vi saluto, non ho altro da aggiungere per questa live, se non invitare chi non l'ha ancora fatto ad iscriversi al mio canale YouTube e ad attivare la campanella, che è l'unico modo che avete per sapere quando io vado online, quando io sono in diretta. Ci sono altre live schedulate, ne ho almeno altre 2 o 3, mi sa pure 4, perché adesso io devo un attimo uscire, voglio vedere se è uscito qualcosa da far vedere. Comunque c'ho ancora una busta della discoteca laziale da aprire insieme a voi, c'ho un pacco che mi è arrivato da Amazon che devo aprire insieme a voi e devo andare a vedere se è uscita una cosa che poi dovrò vedere insieme a voi. Quindi sono almeno 3 live più quella che io volevo cominciare a fare di archiviazione dei miei vinili. Quindi diciamo ce n'è carne al fuoco, forse in questo 2023 ci vedremo molto più spesso di prima. Forse dovrò fare addirittura una live al giorno, tutti i giorni, se voglio poi portare a termine in tempi diciamo medio brevi l'archiviazione di tutti i miei 6.000 vinili. Spero quindi che sia una cosa gradita di vedere le copertine, di vedere le caratteristiche di ogni vinile. Quando viene archiviato non faccio vedere soltanto la copertina come è solito mio, andiamo a vedere diciamo tutte le caratteristiche, andiamo a vedere in che anno è uscito, andiamo a vedere qual era l'etichetta, andiamo a vedere tante altre cose di ogni singolo vinile. Ok? Questo è quanto faremo durante questo 2023. Poi ovviamente porto avanti anche Rainy Tunes, quindi i fumetti, pure quello è un altro aspetto che voglio portare avanti, e poi c'è Rainy Retro dedicato al retro gaming, ai retro computer, che anche questa è una cosa che voglio portare avanti veramente un po' diciamo più spesso. Ok? Vedremo quello che ci riserva quest'anno, che è appena cominciato da 3 giorni.
Tanti auguri, buona continuazione di giornata, buon pomeriggio a tutti. Vi saluto, vi do appuntamento alla prossima live. Mi raccomando, iscrivetevi al canale e attivate la campanella. Grazie di essere stati con me. Ciao a tutti, ciao, grazie.